Paola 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 Giovanna Paola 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 La Meri La Meri La Meri La Meri Allora a proposito della Meri La Meri Non incontriamo Non è normale Ho incontrato la Meri l'altro giorno Stavamo davanti al Passo Sì lunga lunga Aspetta Comunque Eravamo lì in quel pacchetto Bellissimo tra Bellissimo Ma c'è un altro di quelle che non si sa Che cose amore? Lo spiego io lo spiego Ti ricordi questa canzone? Ascoltavamo quando stavamo a Napoli La canzone che faceva La Meri La Meri Bellissimo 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 Ascoltavamo L'amore Tolle The Bellissimo L'amore I Bellissimo Bellissimo e L'amore E M A Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.